Nessuno mi ha visto. Sono troppo veloce. E volevo portarti questo. Oh, sta giù! Allora, so cosa state pensando. Perché un riccio incredibilmente fascinoso è inseguito da un pazzoide con dei baffi usciti dalla guerra civile? A essere sincero, mi sembra di correre da tutta la vita. È troppo? Vado troppo veloce? È un po' il mio marchio. Comunque, torniamo indietro. Questa è l'isola dove sono nato. Aveva davvero tutto. Spiagge di sabbia, cascate, accesso pubblico al giro della morte. Non ho mai dovuto prendere lo scuolabus perché potevo attraversare di corsa tutta l'isola in meno di 2 secondi. E comunque non c'era la scuola. Lo so, niente male come isola, eh? Sì! Sono nato con dei poteri straordinari e mi è stato detto di tenerli segreti. Ma come ogni bambino, ho fatto l'esatto contrario. Lei è Long Claw. Si prendeva cura di me. Era una specie di Obi-Wan Kenobi. Se Obi-Wan Kenobi avesse il becco e mangiasse i topi. Sonic, qualcuno poteva vederti. Nessuno mi ha visto. Sono troppo veloce. E volevo portarti questo. Oh, sta giù! Sembra che un grande potere attiri i cattivi assetati di potere. E li ho guidati dritti da noi. Ascoltami bene, Sonic. Tu hai un potere che non ho mai visto prima d'ora. E ci sarà sempre qualcuno che lo vorrà. L'unico modo per rimanere al sicuro è restare nascosto. Questo mondo è in una zona remota dell'universo. Dovresti essere salvo lì. Non voglio andarci senza di te. Ma devi. Questi anelli sono quanto di più prezioso possiedi. Se dovessero scoprirti, usane uno. Non smettere mai di correre. Ora vai! Lanco! Addio, Sonic. No! Ah!